Polità, Polità, siamo tutta la pioggia, Polità, Polità, ti prego, Polità, ti prego, siamo tutta la pioggia, Polità. Andiamo a venire Politano. Vabbè, fai te, non mi salta. Ecco qui il nostro Politano. Firmati, fermati, fermati. Firmati, fermati. Firmati. No, no, no. Vai, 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 vai. Gol. Ah, non, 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 non. un saluto a francese